Rap gag souls Ma forse l'abbiamo già visto insieme Non mi ricordo Aspettate non voglio perdere Quella pagina è importante Beh questo lo possiamo parlare Non mi ricordo se l'ho visto questo Aspettate No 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 Che imbarazzo Sentite Ok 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 Non sono pronto Non sono caldo Ho caldo ma non sono caldo Yeah Questa gang Bang È una gag Scegliamo e affrontiamoli Che mi sembra l'unica cosa sensata da fare Ok guys Allora si va a morire No avido avido cretino Merda Vieni qua Che palle Ahia zio Madonna semeni Sto andando giù di fiasche Porca loca Ma che imbecil Ma maledetto Ah zio Oh cazzo Non vorrei essere ucciso Con troppa facilità da questo ragazzo Mille cose da guardare cazzo Siamo a un bivio Si può andare Sono abbastanza preoccupato da quest'area Perché la gente è grossa Però io che devo fare Ma quanti cazzo siete? Sto sudando come un pazzo Qui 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 che c'è spazio È vero abbiamo giocato a giugno Sentite proviamo ad affrontarlo E che cazzo E ho gironzolato anche lì Ho visto il corvo appollaiato in un punto non saprei mai ritrovare E ho trovato un posto pieno di scrigni che ho aperto E insomma gironzola gironzola mi sono ritrovato a petit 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 Sono scappato via Perché l'assati Da questa prosopopea Della mia dark run È colpa mia È solo colpa mia Mamma mia Sono un cretino Via Il ciccione era un nemico ma come ho capito era probabilmente troppo forte per me Ho scelto di non essere figo Che cosa cazzo era? È grosso È grosso Mi sembra troppo grosso Io che cazzo devo fare adesso? Non me la ricordavo assolutamente Enorme Qui ci sono le mie anime Almeno quelle le vorrei Ehi La ehi Topla umano Allora Cerchiamo di ragionare Su quello che vediamo qui davanti a noi Ehi Ma perché devo tornare umano? Ho già dieci fiaschette? Che fine conoscitore Porco Ringrazio No vabbè ciao Ma che gag è? Voglio morire adesso? Però sono un tantino intrippato con Dark Souls Ve lo confesso Sì Posso tenere la Claymore a una mano Che ha un moveset interessante Ma mi piace l'idea Nemici debolini Due mani li seguo tu E c'è un altro motivo per cui mi piace la Claymore A due mani Perché scappa? Che sia colpa Della mia nudità Là c'è quali... Caramba Quanto si cade nel vuoto in sto gioco Porca doca Classica Stamina Dai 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 Stai buono Titanite Ecco quando mi entra il calcio mi sento sabato Alla bar Magari sbaglio Sbaglio Ma va là Ho capito Mi fermo e ragiono Mi fermo e ragiono Bellissimo Hai fatto benissimo Pimpo la Claymore Ragazzi ho capito tutto Lo faccio Ciao Evolvere è la figata Voi sapete cosa faccio adesso Mi siedo E faccio la bazza No? Mi pimpo Mi seguo vero? Salta E guardate la Claymore Claymore Più due Ragazzi Tutti i ragazzini qua che vedete Quello che abbiamo appena visto Li uccido con un colpo solo Ops Pesissimo Oh Jesus Vedere questi corpi morti Mi riempio di gioia Che schifo È quasi come fare un perro È quasi come... Amma mia se lo colpisco di... Tu muori Ok qua abbiamo pulito È quasi come fare un perro Losers De Fungi bravissimo Che brutto usare così una spada No Il mito Yeah Che figo Peace and love Io devo ringraziare sto tizio È una cosa bellissima Abbiamo capito che l'abbiamo suonata Siamo dei figli Fine Ma è una cosa bellissima Ma quant'è bella Ma è stupendo Ah sei tu Fabio sei tu Ma è una cosa meravigliosa No veramente Grazie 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 Ma che figata Stupendo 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 Mamma mia Ma veramente bello Bravissimo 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 Ma guarda Tra l'altro non so come ringraziarti Ma è una cosa stupenda Metto il like con Cantina Uesa Che già è qualcosa Ma che figata Veramente bello E che cosa volevo dire Molto figo Molto figo Me lo riguarderò dieci volte E che cosa volevo dire Stavamo guardando Cyborg Joe Che cazzo sto facendo C'è una cosa che volevo sapere Com'è quando dice È quasi come fare un perri Che cosa volevo dire Ciao C'è una cosa che volevo dire Grazie a tutti